Ciao ragazze, ho appena scritto su Facebook che tipo di video avrei potuto fare, dato che ho un po' di tempo ho pensato appunto di girare un nuovo video. E tra i commenti che mi avete messo, non conosciuto ma sono andata subito a cercare, mi ha entusiasmato tantissimo il commento di una ragazza, che vi dico subito chi è, si chiama Marta Grotto, ciao Marta. Che mi ha scritto, mi ha proposto di fare un video tag, 30, diciamo, musiche per me, ma 30 giorni di musica, un po' come ognuno la chiama, diciamo. E niente, direi di iniziare subito perché sono 30 domande. Numero 1, la tua canzone preferita? Questa. Questa è la mia canzone preferita, nonché Laura Pausini è la mia cantante preferita. Quindi la seconda domanda è la tua seconda canzone preferita. La mia seconda canzone preferita è questa. Accendere gli accendini. The places where we go when we're gray and old. Come qua. La canzone che ti rende allegro. Una canzone che mi commuove è questa. A chi non commuove questa canzone? A prescindere che io non amo. A prescindere che io non amo Vasco, però non si può dire che questa canzone non è magnifica. E non mi trovo, cercami un sogno. Se non mi trovi, cercami su Facebook. Quella che non chiede mai, non se la prende se lui non l'ascolto. Avete capito, insomma, questa qua. Poi, una canzone che ti ricorda qualcuno. Una canzone che è dedicata, diciamo, era la canzone mia del mio ragazzo. Buscare adesso che farai risposi più in sonno. Senza chiedere. Close. Poi, una canzone che ti ricorda un posto. Una canzone che mi ricorda un posto è. Che è When Love Takes Over. Che mi ricorda l'estate di 2 anni fa. O di 3 anni fa, non ricordo bene. Quindi, una canzone che ti ricorda un momento particolare. Boh, nessuna. Qua ho messo nessuna perché in realtà di canzoni, boh, quella lì in realtà è la stessa di prima, quindi vi dovrei fare ascoltare infinito ancora? No, non vi uccido così. Una canzone di cui conosco tutte le parole. È questa una canzone di cui conosco tutte le parole. Che tutti voi conoscerete per forza. Non ritorna più. Il treno delle 7:30 senza lui è un cuore di metallo senza l'anima. È molto allegra. Mattino grigio di città, a scuola il banco è vuoto e Marco è dentro me. È dolce il suo respiro fra i pensieri miei. Distanze non mi sembrano dividerci. Ma il cuore batte forte dentro me, chissà se tu mi penserai. È bellissima in ogni caso, anche se è lenta, anche se è monotona. Una canzone che mi fa ballare.
Boh, questa. Una canzone della tua band preferita. Devo fare Echu. Però. Nessuno ha sentito niente. Canzone. Questa. Se qualcuno di voi la conosce. To show me how to be, to fall in love. When I fall, I never need. Now I can't get enough. And now I just can't fight this feeling, baby. I raise my hands and I surrender. Bellissimo. Poi, una canzone della band che odi. No, non ce n'è una. Qua non l'ho neanche scritta perché in effetti non c'ho una canzone che odio. Una canzone che hai conosciuto da poco. Una canzone che ho conosciuto da poco e che mi collego anche con la domanda dopo, non pensavo che mi sarebbe piaciuta, è Pess dei CLAPDOG. Quindi questa si ricollega anche alla domanda dopo, è una canzone che nessuno si aspettava che potesse piacermi, è questa. Una canzone che ti descrive. Perché a volte ci vengono in mente tutte quelle nuove, no? Però in realtà ho cercato di andare anche a quelle canzoni un pochino più vecchie. Ma proprio così, nessun rimpianto. Ho empezé a guardare gli ultimi attimi in cui tu eri qui con me. Quindi questa sì, mi si addice. Una canzone che amavi, che odi, questa non me la faccio neanche sentire perché la odio e non la voglio neanche sentire, tanto la conoscete tutti, è Danza Kuduro. Cioè, la amavo, ora la odio, quindi non ve la faccio neanche sentire. Sapete tutti di cosa sto parlando. Una canzone che vorresti dedicare a qualcuno. L'ho anche condiviso prima sul mio Facebook e la volevo dedicare al mio ragazzo. E la canzone era quella di Max Pezzali, Io ci sarò. Che secondo me ha delle parole davvero stupende. Una canzone che vorrei ascoltare alla radio invece è quella di David Guetta. I can only imagine. Non ce la posso fare stasera. Poi, una canzone del tuo album preferito. Basta canzoni del mio album preferito, quella di prima, tutti di Laura Pausini sono. Quindi basta. Una canzone che ascolti quando sei arrabbiato. Boh. Una canzone che ascolto quando sono arrabbiato e quando sono felice è la stessa, in realtà. E c'è anche il bianco. Una canzone che vorresti al tuo matrimonio. Che bello effetto. Basta. Poi, una canzone che vorresti al tuo funerale, mi sono rifiutata proprio di pensarci. Una canzone che ha un piacere peccaminoso.
si può stare a fare un beat tanto. Poi, una canzone che sai suonare con uno strumento. È una canzone abbastanza vecchia, italiana. Pronti. Le cose di una bambina, con l'amico mio più sincero, un coniglio dal muso nero. Ah, non è bellissima però, è quella che so suonare. Una canzone che ti piacerebbe suonare invece... Scommetto che avete già indovinato. E non ho bevuto. Ok, poi una canzone che ti fa sentire colpevole. Yes, alright, because I love the way you lie. I love the way you lie. Andando veloce, una canzone della tua infanzia, di prima di Laura Pausini, non me le faccio più sentire. La tua canzone preferita in questo periodo, un anno fa, ma siete sicuri che volete sentirla? Se proprio volete. Vi saluto. Ringrazio la ragazza che mi ha consigliato il tag perché mi sono divertita tanto e ho ripreso anche canzoni che comunque non ascoltavo da un po', però adesso basta, ho detto tag, per cui vi mando un bacio e io mi devo andare a fare una doccia. Ciao ragazze!